nella cala tranquilla scintilla in testo di scaglia come l'antica lorica del catafratto il mare. Sembra trascolorare, s'argenta, s'oscura. A un tratto, come colpo di smaglia l'arme, la forza del vento l'intacca, non dura. Nasce l'onda fiacca, subito s'ammorza, il vento rinforza, altra onda nasce, si perde, come agnello che pasce pel verde, un fiocco di spuma che balza, ma il vento riviene, rincalza, rindonda, altra onda s'alza, nel suo nascimento più lene che ventre virginale. Palpita, sale, si gonfia, si incurva, s'alluma, propende. Il dorso ampio splende come cristallo. La cima leggera s'arruffa come criniera nivea di cavallo. Il vento la scavezza. L'onda si spezza, precipita nel cavo del solco, sonora. Sfumeggia, biancheggia, si infiora. Odora, travolge la cuora, trae l'alga e l'ulva. S'allunga, rotola, galoppa, intoppa in altra, col vento di tempra diversa. L'avversa, l'assalta, la sormonta. Vi si mesce, s'accresce. Di spruzzi, di sprazzi, di fiocchi, d'iridi, ferve nella risacca. Par che di crisopazzi scintilli e di berilli viridi a sacca. Oh, sua favella! Sciacqua, sciaborda, scroscia, schiocca, schianta, romba, ride, canta, accorda, discorda, tutte raccoglie le fronde, le dissonanze acute nelle sue volute profonde, libera e bella, numerosa e folle, possente e molle, creatura viva che gode del suo mistero fugace. E per la riva lode la sua sorella scalza, dal passo leggero e dalle gambe lisce. La retusa rapace che rapisce la frutta onda colmo il suo grembo. Subito le balza il cor, le raggia il viso d'oro. Lascella il lembo, si inclina al richiamo canoro e la selvaggia rapina, l'acerbo suo tesoro oblia nelle melodie. E anch'ella si gode come l'onda asciutta fura, quasi che tutta la freschezza marina a nembo entro le giunga. Musa, cantai la lode della mia strofe lunga.